Ogni anno, il 2 novembre, c'è un'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare questa pianta. Ognuno ha dato il giusto consiglio. Ogni anno, puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno in l'oculo marmore zia Vicenza. Stanno mi è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il tristo omaggio, Maron, si dice, penso che paura, ma poi faccio tu un'anima e coraggio. Ho fatto e chissà, statemi a sentire. Avvicinando il muro, e io, Tomo, stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. Postema a corona in coppa a tutto, sotto una croce fatta e lampadina, 3 mazze rosa, una lista rotta, cannella, cannelotte e serumino. Proprio seccata tomba sto signore, ce ne stiamo andata a tomba picciarella, abbandonata senza manco un fiore, possegna sulla mente della crucella. In coppa a croce appena si leggeva, esposito Gennaro nel turbino, guardando che pena mi faceva sto morte senza manco un nemico. Questa è la vita che come pensavo, chi ha avuto tanto e chi non dava niente. Sto povero Marone mi aspettava che ha pure andato lungo, era pazzendo. Quando vanno a stire lo sto pensiero, sarà già fatto quasi mezzanotte. E lì, rimanete più chiuso per giunire. Morte paura, fanno un secondo notte. Tutto mi tratto, che vedo lontano. Lui ombra avvicina a sta parte a me. Pensavo, in questo fatto non ci vedo più. Lo pesce dai. Nonno, che fantasia. Guarda che fantasia. Ero marchese. Potuba, caramella e ciocostra. Mi è stata presa essa. Un brutto arnese. Tutto vedendo. E conosco mamma. E chiedo certamente al buon Gennaro. Ho molto buon arnese. Con scupatore. In questo fatto non ci vedo chiaro. Sono morto e sta ritirando a quest'ora. Potevano stare quasi in un panno. Quando un marchese si fermò e bot, sapote, e tomo, calmo, ricetta a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei sapere, mire carogna, con quale ardire, come avete dato, vi seppellire per mia vergogna, accanto a me che sono blasonato? La cassa è cassa e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso della misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportare non posso la vostra vicenza puzzolente, ma dopo quindi che cercate un posto tra vostri pari e tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, e non mi avesse mai fatto tutto voi. Mia moglie è stata fatta questa lì, e non potevo fare il morto. Questo qui fare con te, gli altri casciulelli con 4 ossi, e proprio mo opi, in questo momento, un trasessore ingannato fuori. E cosa aspetti, o tulpe mai creato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se non fossi stato intitolato, avrei già dato pigli alla violenza. Fammi vedere, mira sta violenza, a vita marchè, sono scrucciato da sempre, e si perda pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti credesse un dì, cadi non lo capiva se non lo guardi. Morto sei tu e morto sono pure. Ognuno comandato è tale e quale. L'unico porco, come ti permetti di paragonarti a me che vi lantani illustri, nobilissimi e perfetti da fare in vita, principi e reali. Ma tu, quando andare a che vi fanno io, se vuoi mettere un capo in questa superiore, malata a morire fantasia. A morto sacre e a livello. Un re, un magistrato, un gran uomo, rasendo il tuo cancello ha fatto lui, ha perso tutta, vede pure un uomo. Lui mi ha fatto ancora di tuo mondo, perciò sta massimo, non solo stile, supportami vicino, sti pagliacciati fanno sulle vie, disegno sei, a parte mia morte. Thank you.
Alessandro. Dov'è Alessandro? Poesie che scrive Totò sono molto belle e mi sono piaciute. Mi è piaciuto imparare le poesie insieme a voi. Ehi, la telecamera è qui. Sì, lo so. Ogni anno, puntualmente in questo giorno di festa triste e messa ricorrente, anch'io ci vado con il giorno d'oggi e l'occhio mando in salice. Bravissima, un applauso per Alessia. Benissimo. Veramente? Sì. Lo vuoi dire? Sì. E vieni Antonio. Però mi va a aiutare Alessia. No, da solo. Ogni anno puntualmente in questo giorno di festa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmore zia Vicenza. Stan. Basta. Hai fatto saltare tutto il pezzo suo. Allora è finito. No, no, rivediamo, vai. E cosa aspetti, o turpe mal creato, che l'ira mia raggiunga l'eccellenza? Se non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. L'ultima della prima. L'ultima della prima?